Paesaggio, archeologia e bellezze naturali in uno scenario unico e incantevole. È la penisola del Sinis, nella costa centro-occidentale della Sardegna. Qui, in una posizione strategica del Mediterraneo, la storia ha lasciato le sue tracce, trasformando e modellando un territorio in cui esistono insieme testimonianze culturali e risorse ambientali e naturali diversissime. La penisola, che ricade tra i comuni di Cabras e San Vero Milis, è caratterizzata da ambienti terrestri e lacustri di straordinario valore ecologico. L'ambiente marino è caratterizzato da una grande varietà di fondali e habitat. Per proteggere questo grande patrimonio, nel 1982 è stata istituita l'area marina protetta Penisola del Sinis, Isola di Mal di Ventre, gestita dal comune di Cabras e tutelata da precise norme che mirano proprio a limitare l'impatto dell'uomo sulla natura e sulla biodiversità e favorire l'educazione all'ambiente e la ricerca. L'area marina protetta della penisola del Sinis, l'isola di Mal di Ventre, è stata istituita nel 1999, quindi ha già compiuto 20 anni di vita e interessa un'area molto vasta di circa 26.000 ettari, partendo a nord da Suborte Suedda, arrivando a sud fino a Capo San Marco e all'interno del Golfo di Oristano fino alla laguna di Mistras. È un'area che racchiude un tesoro di biodiversità importantissimo. Dal punto di vista anche della fauna abbiamo una ricchezza incredibile di fauna marina, l'isola di Mal di Ventre dove nidifica il gabbiano corso e il marangone dal ciuffo, fino alle zone umide limitrofe che comunque sono connesse all'area marina, dove abbiamo una ricchezza incredibile tra fenicotteri, cavalieri d'Italia, volpoche e insomma chi più ne ha più ne metta. L'area di mare che rientra nell'AMP, prospiciente alla costa del Sinis, ha una superficie di circa 25.000 ettari. È proprio in questo angolo di Sardegna che nel 2007 è nato il laboratorio del CRES, il centro di recupero del Sinis delle tartarughe e dei mammiferi marini, nato dalla collaborazione tra Area Marina Protetta e CNR. Nel laboratorio si programma e organizza il recupero, la cura e lo studio di tartarughe e cetacei. Molti di questi vengono soccorsi in situazioni di difficoltà, sempre più spesso vittime dell'attività dell'uomo, della pesca, dell'inquinamento da plastica. Oltre all'aspetto del soccorso, il CRES svolge una funzione preziosissima di studio e ricerca, finalizzato alla conservazione di specie che oggi sono sempre più a rischio e di sensibilizzazione e educazione ambientale. Uomo libero, amerai sempre il mare. Il mare è il tuo specchio. Contempli la tua anima nel volgersi infinito delle sue onde e il tuo spirito non è un abisso meno amaro. Ti piace tuffarti nel seno della tua immagine. La carezzi con gli occhi e con le braccia e il tuo cuore si distrae a volte dal suo battito al rumore di questa distesa indomita e selvaggia. Siete entrambi tenebrosi e discreti. Uomo,
Nulla ha mai sondato il fondo dei tuoi abissi. O mare, nulla conosce le tue intime ricchezze, tanto siete gelosi di conservare i vostri segreti. E tuttavia ecco che da innumerevoli secoli vi combattete senza pietà né rimorsi, talmente amate la carneficina e la morte, o eterni rivali, o fratelli implacabili. Non solo natura. La penisola del Sinis è ricca di importanti testimonianze culturali. Nell'estremità più meridionale c'è il promontorio di Capo San Marco, un luogo di grande bellezza dove si trovano le rovine della città di Tarros. La zona era abitata dall'età nuragica e qui nell'VIII secolo a.C. i Fenici, in arrivo dalla costa orientale del Mediterraneo, fondarono una grande città di cui ancora oggi si possono vedere case, strade, monumenti civili e religiosi. Tarros venne successivamente ampliata e fortificata dai cartaginesi prima e sotto il dominio romano dopo, e fu un importante e attivo centro commerciale per secoli. Intorno all'anno 1000 venne abbandonata e contemporaneamente nacque la vicina città di Oristano. I primi scavi archeologici con metodo scientifico furono condotti a metà dell'Ottocento dall'archeologo e storico Giovanni Spano e da allora in poi l'interesse e l'attenzione verso Tarros non sono mai venuti meno. Dalla storia alle spiagge. Nei 30 km di costa dell'area marina protetta si susseguono da sud verso nord Maimoni, Isarutas e Mariermi. Tutte e tre sono caratterizzate dalla presenza di sabbia finissima con granuli di quarzo. Attraverso la viabilità costiera che percorre tutto il litorale si possono raggiungere le numerose spiagge. Abbiamo oltre 30 km di costa, di cui almeno 7 sono interessati dalle famosissime spiagge di quarzo. La più famosa ovviamente è Isarutas, ma non soltanto Isarutas, da Mariermi fino a Maimoni ci sono appunto 7 km di costa dove c'è soltanto l'imbarazzo della scelta, facilmente raggiungibili e perfettamente godibili. Quale voce giunge sul suono delle onde che non è la voce del mare? È la voce di qualcuno che ci parla, ma che, se ascoltiamo, tace, perché si è ascoltato. E solo se, mezzo addormentati, senza sapere di udire, udiamo. Essa ci dice la speranza, cui, come un bambino dormiente, dormendo sorridiamo. Sono isole fortunate, sono terre che non hanno sito, ove il re dimora aspettando. Ma se ci andiamo svegliando, tace la voce
e c'è solo il mare.